Siamo qui con Irama dopo il suo incontro con i fan a Roma. Com'è stata l'accoglienza del pubblico romano? È bello, bellissimo, a me piace tantissimo incontrare le persone dal vivo e scambiarci due parole, quindi poi Roma è bellissima, mi sono trovato davvero bene. E com'è il tuo rapporto con i fan? Bene, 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 adesso abbiamo iniziato da poco, comunque vedo che piano piano stanno crescendo sempre di più, anche i social li sto curando io personalmente perché ci tengo e sono sempre di più e spero che siano sempre di più e è bellissimo poterci parlare anche sui social quando non li puoi vedere tutti di persona. Sei reduce dal Festival di Sanremo. Sono... Venderanno le no, non è vero, sono un Ti pischello, hanno no, fatto sì. un sacco di domande tutta la settimana, perché Sì, Irama, perché gli le orecchini, piume, un sacco me le fai anche di tu domande. adesso? No, non te le Ok. faccio. Ti faccio una domanda Margiuliana. Una Quindi domanda. mi addormento, no scherzo. Esatto, No, tanto stai già sul divanetto, quindi no, perfetto. scherzo. Una domanda a cui avresti voluto rispondere a Sanremo e invece che nessuno ti ha mai fatto. Quanto sei alto? No, non è vero, no, non lo so, non lo so. È bella questa domanda, però dammi un secondo. Prego. Ton, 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 ton. Ma sai che non ne ho idea, cioè, sinceramente. Magari arriva quel giornalista invece che farmi le solite domande sul singolo, sugli orecchini. Sì, no, chiedermi spesso, sì, preferisco che si parli. Ma non è vero, ma a me va bene anche che si parli degli orecchini, cioè non mi interessa Quindi a sinceramente, quello posto. che vogliono sapere, tanto poi io sono dell'idea che alla fine siano le canzoni a parlare, quindi un'intervista sicuramente è curiosa, è una cosa molto carina, però penso che poi alla fine per un artista siano le canzoni a parlare, quindi sia quello che fa, non quello che dice in un'intervista. E appunto la tua esibizione allora sul palco dell'Ariston, secondo te è arrivata al pubblico nella maniera giusta come avresti voluto? Oddio, non lo so, cioè devo chiedere a loro. No, sì, so che i dati del pubblico erano più alti, quindi so che nel senso il pubblico c'era. E quindi l'importante è questo, il pubblico e stanno crescendo sempre di più ed è bellissimo. Spero che arrivi. Per me l'onore più grande è regalare un'emozione a chi mi ascolta. Per me questo è davvero l'onore più grande. E invece tornando un po' alle origini, la tua prima canzone l'hai scritta a 7 Sì, l'ho anni. scritta a 7 L'hai mai anni. cantata in pubblico? Ma assolutamente, mi ricordo anzi che l'ho stracciata, l'ho ritrovata tutta un foglio mezzo tagliato, distrutto, non mi ricordo neanche più cosa ci fosse Quindi scritto. non ti ricordi di che No, si cosa vede che non mi parlava? piaceva, no, si vede che proprio non mi piaceva, poi vabbè, un bambino di 7 anni cosa può dire, però si vede che non mi piaceva affatto e l'ho stracciata, quindi non c'ho assolutamente nessun ricordo di quella canzone. Poi più avanti, un pochettino più avanti, dopo poco mi sono rimesso a scrivere sempre di più. Ok. E tra i tuoi artisti preferiti ho letto De Gregori? No, No? Cioè vabbè, stimo è un tantissimo, però no, in diciamo da verità i miei piccolo. pallini, da Andrea Guccini sono sempre stati i miei pallini, dal punto di vista di cantautori. Internazionali adesso mi piace molto Stromae Mhm. e Kendrick Lamar, mi piacciono molto questi due artisti. Invece proprio i cantanti che hanno influenzato la tua crescita musicale? Loro, Guccini ed Andrea, Ok. hanno proprio influenzato tantissimo e poi tantissimo il rap italiano, sono proprio cresciuto con tutto dall'underground più possibile a quello che c'è adesso, quindi sono molto aperto da quel punto di vista, mi piace ascoltare da Parostella, quindi da un genere electro swing a non lo so, a un Mozart, mi piace tutto, mi piace quello che mi piace. Ho visto su Facebook che hai pubblicato una cover di una canzone di Marco Mengoni. Sì, Ti piace lui come forte, artista? bravissimo come artista, mi piaceva la canzone, non è una cover, io non sono bravo Hai come rifatto? interprete, Sì, mi piace, ok. ho provato cioè, ho scritto un pezzettino su una canzone che mi piaceva molto, non ho mai fatto cover perché non mi sono mai sentito un interprete e non mi piace neanche molto come idea, mi piace, però mi è piaciuto scrivere un mio pezzettino, una mia sfumatura, una canzone che mi piaceva molto. E invece la collaborazione con Giulio Nenna com'è Dio, ma io e iniziata? lui siamo fratelli. Ci siamo incontrati, ci hanno presentati un giorno e la prima canzone che abbiamo scritto poi è stata la prima, seconda cosa resterà. Quindi eravamo proprio, siamo due fratelli, siamo in simbiosi, come si dice? Non lo so, Sì, siamo... in simbiosi. Quindi come pensi siamo... continuerà a lungo? Sì, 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 finché non mi tradisce, non mi pugnala alle spalle qua dietro di me. No, non è vero. Lo vedo riflesso nel vetro, Esatto, tanto non esattamente. si sta capendo che stiamo parlando di lui, tanto sta vedendo. E invece hai detto che al momento ancora non hai un tour vero e No, proprio. Per l'estate però pensi sì, dai, che... spero di sì. No, sì, adesso un tour vero e proprio non l'ho ancora organizzato perché ho preferito aspettare un attimino. Voglio un attimino inquadrare bene tutto e far sì che se venga fatto bene, come si deve, come voglio.
quindi sicuramente presto ne sentirete parlare perché voglio, però con calma, con calma. Ok. Se vuoi fare un saluto a tutti gli amici di Velvet Music. Allora faccio un grosso saluto a tutti gli amici di Velvet Music.